è l'inferma e l'abbè ha trovato una guaglia e lì lì ehi salì salì no l'aveva sentita eccola eccola l'ha trovata la donna a che distanza l'ha trovata bravissimo bravissimo allora brilli come cerca ancora qua brilli bravo brilli bravo che c'era che c'era una galletta vai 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 grazie grazie grazie